Ciao a tutti, faccio foto e oggi vi porto in un mini shooting quotidiano che faccio di solito quando ho del tempo libero. Ovviamente a fine video vi metterò il risultato, diciamo, delle foto più belle e fatemi sapere cosa ne pensate. Se volete vedere altre mie opere, altri miei lavori, altre mie foto, vi lascio qui il mio Instagram. Mi raccomando, andatemi a seguire anche lì. Se volete una parte 2, commentate o lasciate like. Adesso venite con me. Per chi se lo stesse chiedendo, la macchina che sto utilizzando è una Canon 600D reflex e l'obiettivo è un 50 mm con focale 1.8.